Se ti fermi un momento ad ascoltare, se i tuoi occhi avranno voglia di cercare orizzonti dove perdersi nel blu, l'universo sentirai anche tu. Ogni vita, ogni più piccola esistenza ha una voce, un suo timbro, una cadenza. Ogni uomo ad altre vite unito ormai in un coro, sinfonia dell'infinito, sai. È un accordo in ogni cuore, vibra dentro un sentimento e poi fra miliardi di galassie va e diventa melodia. C'è un'orchestra fra le stelle, ne facciamo parte anche noi e non smette di suonare mai, perché là dell'universo il Sant'Uomo. Un Sant'Uomo passeggiava per la città quando si imbatté in una bambina dagli abiti laceri che chiedeva l'elemosina. Subito rivolse il pensiero al Signore. «Dio, come puoi permettere una cosa del genere? Come può una bambina vivere così? Ti prego, fa qualcosa, ascolta la mia preghiera!» Alla sera il telegiornale gli mostrò scene di dolore, di buio, di morte, occhi di bambini moribondi, corpi feriti, immagini brutte. Di nuovo il Sant'Uomo pregò: «Signore, quanta miseria, quanta povertà, quante cose che non vanno. Fai qualcosa, tu puoi fare qualche cosa. Ascolta la mia preghiera!» Nella notte il Signore gli disse chiaramente: «Io ho già fatto qualche cosa. Ho fatto te.» Ciao bambini, è bella questa storiella del Sant'Uomo che prega, prega perché vede che le cose non vanno e chiede al Signore: «Intervieni, fai qualche cosa tu.» E il Signore dà a questo uomo una risposta meravigliosa, ma anche un pochettino tagliente. Io qualche cosa ho fatto. Io ho fatto te. Io ho fatto te. Io ho scelto te. Io da sempre ti ho pensato. Io da sempre ti ho voluto. Io da sempre ho pensieri di grandezza per te. Ricordatelo. Allora mi viene in mente un canto bellissimo dell'oratorio di qualche anno fa che si intitolava Il Vangelo della Terra. E in questo canto a un certo punto si dice così: «Io ho scelto te, io ti ho chiamato, ti ho affidato il seme della mia parola». E allora
Io ti consiglierò sempre come un figlio e tu sarai un terreno generoso. Mi verrebbe da dire, è vero, Signore, il nostro nome da sempre è scritto nel cielo, da sempre è scritto sul palmo della tua mano. Aiutami a non dimenticarlo. Aiutami a capire che io sono la prova più bella della tua esistenza, del suo esserci, del tuo amarci. Tu hai fatto me. Mandami e io andrò. Ti auguro una buona notte e un buon riposo. Ciao.